Là dura un vento che ricordo acceso nelle criniere dei cavalli obliqui, in corsa lungo le pianure. Vento che macchia e rode l'arenaria e il cuore dei telamoni lugubri, riversi sopra l'erba. Anima antica, grigia di rancori, torni a quel vento, annusi il delicato muschio che riveste i giganti, sospinti giù dal cielo, come sola allo spazio che ti resta. E più t'accori so di ancora il suono che s'allontana largo verso il mare, dove, e spero, già striscia mattutino. Il marranzano tristemente vibra nella gola al carraio, che risale il colle nitido di luna, lento tra il murmure d'ulivi saraceni.